Ale, Ale, Ale Maria, Ale, Ale, Ale Maria. Ale, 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 Ale Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, benedetta il frutto del tuo seno Gesù, Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, benedetta il frutto del tuo seno Gesù, Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, benedetta il frutto del tuo seno Gesù, Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, sei per te per la donna e il frutto del tuo segno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per tutti i peccatori e adesso in un uomo per la tua morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, sei per te per la donna e il frutto del tuo segno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per tutti i peccatori e adesso in un uomo per la tua morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, sei per la donna e il frutto del tuo segno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per tutti i peccatori e adesso in un uomo per la tua morte. Abre Maria, Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Abre Maria, grazie al Signore con te, segre e testa tra le donne e prevede in tutto il tuo sangue, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per tutti i peccatori e adesso del dono della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, è il Signore con te. Se è benedetta tra le donne, è il frutto del tuo seno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per tutti i peccatori e adesso del dono della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, è il Signore con te. Se è benedetta tra le donne, è il frutto del tuo seno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi peccatori, adessi di l'ora della nostra morte. Amen Amen Ave Maria, mi regione di sì e con te Sei benedetta per un alle Alexander del Vito del tuo yourselves. Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi peccatori, adessi di l'ora della nostra morte. Amen Ave Maria, mi opinione di sì e con te Sei benedetta per un alle doubles Там del Vito del tuo sendore Senta Maria Madre di Dio prega per noi, peccatori, adesso e nel cuore della nostra morte. Amo. Santa Maria Madre di Dio prega per noi, peccatori, adesso e nel cuore della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te. Segnerebbe a fare l'opera e prendere il futuro del tuo Seguro di Gesù. Santa Maria, madre mia, prego per noi, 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 prego per noi. Santa Maria, madre mia, prego per noi, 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 prego Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ave Maria, ave, ave, ave Maria.